Il vento si è stabilizzato ormai. Ma la pioggia è venuta giù a catinelle oggi. Ieri e anche l'altro ieri. Sembrava che non avesse mai smesso dal giorno della creazione. Le case nel vecchio quartiere degli schiavi si sciolgono e a nessuno gliene frega niente. Né ai fantasmi dei vecchi schiavi, né a quelli giovani. L'acqua è gradevole sulle loro schiene frustate. Gli viene voglia di piangere di sollievo. Da queste parti niente tramonti. Un momento c'è luce, poi spuntano subito le stelle. Potremmo passare tutta la notte a cercare invano l'Orsa Maggiore. Qua giù il nostro segno è la croce del sud. Mi viene la nausea perfino a sentire la mia voce. Non ha disagio e sogno rum che mi potrebbe spaccare il cranio in due. C'è un corpo steso sulle scale, scavalcalo. Le luci sulla torre si sono spente. Un ragno salta giù dai capelli dell'uomo, la vita. Vi assicuro che è una sorpresa dietro l'altra. Uomini in riga per la strada e non una riga di poesia. Scegli, colpevole o innocente. Che altro c'è? Rispose lui. Beh, supponiamo che la casa bruci. Salveresti il gatto o il Rembrandt? Questa è facile. Di Rembrandt non ne ho, né tantomeno ho un gatto. Però a casa ho un cavallo sauro che voglio cavalcare ancora fin su negli altipiani. Ben presto finiremo a marcire sottoterra. Non è una gran verità, semplicemente un dato di fatto. Noi che ci siamo scambiati tanta felicità da vivi, finiremo con il marcire. Però non marciremo in questo posto, non qui. Braccia tenute legate da ceppi, Gesù. Solo il pensiero d'una cosa del genere, la vita, questi ceppi, non dovrei neanche tirarli in ballo.